Musica Salve a tutti gente sono Caso90 Ben ritrovati qua su un nuovo gioco indie Stavolta siamo su Race Friends E questi cacchio sono Pokémon? Sembrano Pokémon Questo sembra un Pokémon, sembra Eevee Blue Questo sembra Psyduck Con le corna Questo Jigglypuff senza Le braccia Quest'altro qua su Si capisce E quest'altro è Lapras Non Lapras, si Lapras si chiamava Prendi si giallo e con la faccia da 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 Volpe, vabbè comunque Questo è un giochino di macchine come potete notare E possiamo scegliere Momentaneamente tra solo questi due Poi ci saranno anche gli altri dopo E ci sono le macchine, scegliamoci Lapras Level Selection Fruit Cup Vediamo un po' Ok Difficulty Medium Lasciamo Non ho idea di Ok, allora Controls X item Ok, drift Drift così Ok, via Buono Oh, guardate quanto sono veloce Vai, no, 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 fermi tutti Fermi tutti Mio Buono così Oh È fighissima sta cosa, gente Son primo Minchia, dura un sacco però, tipo Ok, è Lamer come cosa Vai Minchia Gente, è fighissima sta cosa Era da volta che non giocavo un giochino Con le macchine stile Crash Team Racing Sinceramente Vediamo un po' cosa vinciamo Questa roba Che mi fa andare velocissimo Solo per poco però Stavolta E ho prurito in testa Ho prurito in testa Come faccio? Aspettate Senza drift Senza drift Signori Cazzo non esco fuori da qua Oh, lei Abbiamo vinto Così E non mi ha fatto vedere niente Però siamo arrivati i primi 3, 2, 1 Go Matafagos Ok, andiamo Eh, non lo so Sembra già carino come gioco Sincero Eh, sì Vabbè, domani Cacchio sono finito In orbita A parte che Minchia Cos'è questo? Oh, loop Matafagos È fighissima sta cosa Signori Se voi non avete idea Mi sto divertendo tantissimo Sa vedere sta roba Tieni Vediamo un po' cosa ci capita Fruit Matafagos Viva l'anguria Bicis Eh, vabbè, sì Ciao Non le sto finendo No, gente Non si capisce un cazzo Aiutatemi Ahahah È bellissima sta cosa Ale Abbiamo Siamo ancora primi Minchia Gli stiamo per doppiare Eh, beh, si vola Eh, si vola Ah, possiamo anche driftare in aria Fantastico Proprio Senza senso Ragazzi Senza senso Però è È un po' lamer Sta Sta cosa Perché Cioè, gli altri sono ultimi Sempre Cioè, tipo Li superiamo subito Restano ultimi E poi c'è solo una Una roba da prendere Vai Prendo solo Due tipi di frutta Ole E si corre Via Buono È incontrollabile Sta roba Quando sta Quando sta andando così Vai Per fortuna Segue la strada Sembra Ti aiuti Quasi Quasi Ole Abbiamo vinto New ice core Unlocked new character Ok E siamo arrivati Straprimi 20 17 14 Buono così No Che è sta roba È tranquillissima Adesso Sposto il mouse Perché mi sta dando fastidio Ce l'ho in mezzo alle balle Oh Sembra Tranquillità estrema Gente Tranquillità estrema E via Prendiamo cassa Di miguel di nuovo Oh buono L'arancio Addio Schiappe Buona Corro un sacco Con sta roba In più Sicuramente Schiascio tutti Ok Ce li ho dietro Stavolta Stavolta Oh attenzione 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 Si può cadere Si può cadere Questo non lo sapevo Pensavo non si potesse Neanche cadere A sto punto Perché Oddio Troppo veloce Too much power For you bro Quelli mi son dietro Non posso guardarmi dietro No Posso solo frenare Vai Item Buona Cos'altro c'è Anguria Minca Sono fissati Con sta cazzo di anguria Però gli altri Voglio vedere anche gli altri Piano con calma No No Con calma Zio Allora Non ci siamo capiti Ok buono Dove cazzo sto andando Buono così Ok io vado Ho diventato una Un arancio Posso anche driftare Con l'arancio Gente È fantastica Sta cosa Molto sincero È un giochino Semplicissimo Ma è bellissimo Ci gioco Tutta Tutta la sera Tutta la notte Io sta cosa È tipo Pesa solo 12 mega Per dire È vero che sicuramente Non c'è un cazzo In mezzo Però Vedete sul canale Mi mancava un giochino Con le macchine E finalmente Abbiamo trovato Cosa metterci Va Ovviamente E ovviamente È arancia È arancia Hai rotto al cazzo Però anche Tanto Vinco Con sta cosa Ma mi serve la ciliegia Per vedere cosa serve A meno che non serva dietro Non c'è qualcosa tipo Che distraga i nemici Tipo la buccia di banane Super Mario No Olè 30, 26, 19 Gli altri non sono neanche ancora arrivati Però Dallo stesso Gli score Capito? Ok Vediamo un po' Total ranking 30 Blablabla Sì Abbiamo vinto E vai Buono così Ok Cos'altro C'ha C'ha small No Questo è bellissimo Questo fa schifo Di character No Il trattore È bellissimo Il trattore E Niente Ok Volevo solo vedere Cosa ci avevano dato qua Gente Questo era Race friends Spero vi sia piaciuto A me sinceramente Ha divertito Anche se Un pochino troppo facile Per il fatto dei nemici Non senti la competizione Vesso l'avanti Però Mi piace comunque sia anche Girare così Con una macchinina Schifo Per il mondo Che ci propone Il gioco Diciamo Quindi ragazzi Questa era Race friends L'ho trovata in descrizione Ecco per il download Sapete già Quale tutto fare Mettere un mi piace Condividere il video Se vi è piaciuto E ci si vede Il prossimo qua Su un altro giochini indie Si giochini Su un altro giochino indie Preso a schifo sul web Ciao a tutti